Ancora di Elena Loffredo Ancora ti guardo nella solitudine di un cielo di stelle affollato di desideri che il tuo sguardo riflette uno ad uno dal suo fondo di specchio. Leggera t'appoggi a chiedere caldo per cullare il brivido d'avermi lì accanto sotto l'albero antico dei sogni. Come un anello al dito ti sento aderire ai miei pensieri e se non riesco ad amarti stanotte sarai tu a farlo per me. Ancora di Elena Loffredo